Barletta. A Barletta c'è la disfida di Barletta, perché secondo voi 13 cavalieri francesi sono venuti a Barletta a fare la disfida contro 13 cavalieri italiani solo per il gusto di spadeggiare? No, sono venuti a perfezionare il francese, perché a Barletta si parla francese. Se voi vedeste i barlettani, hanno proprio le labbra a culo di gallina. Hanno questo passo alla gigolò. Hai portato la posta. Ha portato la posta. La posta. Oui, traduzione. La posta. Tutto ensemble, 3 d'an, la posta. 3 d'an, la posta. Hai comprato le cozze. A carte di cozze. Traduzione, i cozze. Tutto ensemble, 3 d'an, i cozze. 3 d'an, avete già parlato in francese. Se vai, ma veramente, il barcone va sull'acqua, la pietra va sott'acqua. O barcone va sopra, la pietra va sott'è. E qui stai francese a tutti gli effetti. Hai comprato il giornale? A carte giornale. Oui, Le Figaro? No, Terun, se più facile. Lo senti che è francese, cioè, non è che devi fare chissà che cosa. Molfetta, 10 km più giù si fermano tanti inglesi, perché la fonetica del dialetto molfettese si avvicina molto ai suoni inglesi. Per dire a Molfetta, io, tu e lui siamo tre, ditemi se non è inglese la fonetica, io, tu e lui siamo tre. O ridi o non ridi, cosa vuoi che me ne freghi? Diciamo una fraga, ma... Questo è un nome inglese, invece non vuol dire entra, press. Esci la gamba! Ditemi se non è inglese. Esci la gamba! Yes, I am. Le due parole che si usano più a Molfetta è cane e gatti. Dog e cats. Vero? Infatti quando perdono qualcosa dice dog cats. Dog cats. È tutto fatto in una certa maniera. Però io vorrei fermarmi. Vuoi rimettere un po' la slide della Puglia? Esatto, guarda, lì c'è Bari, ok. Beh, non tocchiamo Andria, però Bari si imparano due lingue. Ci abbiamo Bari vecchia e Bari nuova. Bari nuova e Bari vecchia. Bari nuova si parla gli USA, gli States. Arrivano le imbarcazioni dall'America, senti l'inglese. Queste sono le mie uova. Kiss so love me. Kiss so love me. Le uova so di ieri. Love so da ieri. Agazzone, love so da ieri. Quella è nata a Bari, guarda. Nella parte vecchia ci si può imparare una lingua incredibile. Il dialetto è così veramente incapibile, è praticamente così cruento, così crudo, che non capisci niente. Sembra che tu parli il polacco, si parla polacco a Bari Vecchia. Cassano, quando parla in televisione in Bari Vecchiano, è polacco. Lo guardai, lo presi e lo portai. Ditemi se non è polacco. Quando Papa Wojtyla è sceso a Bari, dice, cazzo, ma io qua già sono stato però. E se ne è andato via.